Musica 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 Buona tarda Buon, vado? Aspetta che sta mangiando Vai, Schaffa, Schaffa Dai, vai, due secondi 5 4 3 2 1 Beware 5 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 6 5 6 6 6 6 6 5 6 6 6 6 6 6 6 7 7 6 7 7 7 7 8 8 8 9 9 10 10 10 10 12 10 10 10 10 11 11 12 12 12 12 13 12 12 12 13 13 14 15 15 15 13 15 15 15 15 15 15 15 15 16 16 Sì, non è vero, non è vero. 4, 3, 2, 1 Beware The dead shall rise once more The sweet mercy of death Part 5 The dead shall rise once more